La Seap Pallavolo Aragona fa una bellissima figura triangolare di Marsala contro formazione di categorie superiori. Le biancazzurre al Palabellina hanno sfidato la Pro Volley Team Modica di Serie B1 e la Sigel Marsala che milita nel campionato di Serie A2. È stato un buon test per tutte e tre le squadre in vista dei prossimi impegni nei rispettivi tornei di appartenenza. Le ragazze di Paolo Collavini hanno battuto il Modica e perso la finale per il primo posto contro le padrone di casa che dispongono di un organico di primo ordine. La Sia Peragona ha affrontato il triangolare in formazione rimaneggiata per le assenze della palleggiatrice Baruffi e dell'opposto Biccheri, entrambe infortunate, e della centrale Cusumalo rimasta a casa per un forte attacco influenzale. Hanno invece giocato con una leggera febbre le scacciatrici Cammese e Donascimento, tra le migliori in campo. Tutte le partite si sono giocate al meglio dei 2 set su 3. Nella prima sfida del triangolare la Seap Aragona ha sfidato il Modica di coach Corrado Scavino. La partita è stata combattuta e avvincente. L'allenatore Collavini ha schierato Gabriele in palleggio, Falcucci opposto, Masede composto centrale, Cammese Donascimento Martelli ricevitori, Marangoni libero. Nel corso della partita sono entrate Valente e Messina, le uniche due giocatrici in panchina. Il primo set è stato vinto col merito della Seap Aragona, un filo di lana, 25-23. Ferro e compagni hanno dominato e conquistato il secondo set con il punteggio di 25-12. Il tie break ha sorriso il sestetto aragonese che con caparbietà e autorità hanno chiuso la contesa 15-11. La Seap Aragona è tornata in campo per la finale contro la squadra di Serie A2. Coach Collavino, obbligato dalle tante assenze, ha schierato lo stesso sestetto che ha battuto il Modica. Il Marsala ha mostrato tutto il suo valore, esaltando anche le doti tecniche delle straniere. La Seap Aragona soltanto a tratti ha giocato alla pari delle quotate avversarie. La Sigel Marsala, come da pronostico, ha vinto la gara con il punteggio di 2-7-0 con entrambi i set chiusi 25-18, poi spazio ad un extra set di allenamento vinto con merito dalla Seap Aragona 15-11 grazie ad un efficiente gioco di squadra.